E' la blinka, no scusa Mi ha rubato la postazione Vi giuro ragazzi, è troppo bella questa postazione Voglio pure la postazione con queste lucine così In che senso fa 5 fps? 5 fps? Fa 5 fps il pc? Mi ha detto blink più o meno sui 5000 euro Perché ha un case particolare Un'illuminazione particolare Doppio sistema di raffreddamento E cazzi varie, qui accanto a me ragazzi è alto Cioè raga, è più del mio busto Di altezza, è enorme, ed è tutto aperto Non ha il vetro Let's get it guys Se vuoi acquistare skin e v-bugs Nel mentre supportare il paurino nazionale Ricordatevi che potete scrivere Fanatic trattino in mezzo Power scritto ovviamente col 3 al posto dell'e In supporta un creatore Lo trovate in basso a destra Nell'item shop di Fortnite Ogni tuo futuro acquisto su Fortnite Supporterà anche me E vi farò degli splendidi ragazzi Let's get it boys 8 maggio nuova season Ma perché non mi levano le texture HD e basta? È più utile Yanko in Dragon Ball che patacchini con voi Beh è vero Ma non è vero Ma non è vero Non so che lo facciano mai Ma quanta gente c'è Porca troia Hanno il pump? No dov'è il pump? Dov'era? Di fronte Nel palazzo Ah il palazzo di fronte Lo laseriamo È andato già via Uno è qua Oh Volevo entrare una volta Non penso che lei possa avere più materiale Ho pingato un P90 io Perché che spacca quel muro? Non io 55 Dietro Buono È sportacchini Entra Dov'è che c'è? Stanno andando Mi ha trattusciato sto qua Arriva l'altro Oh che cazzo è? Qua Da dove va la L1 Oh Quello è un altro? Oh no Ma che fuori? Che fuori da me Hai colpi di bomba Mi stanno sparando dappertutto Mi stanno sparando dappertutto Silenzio Silenzio Ce l'hai la L Ce l'hai la L Giù tieni Voglio prendere i nostri friend Ho preso Marza No ho preso Ciro Scusi C'è uno là Prendilo Fatus c'è uno sulla torre Dopo di noi Esattamente È sceso Ti pusha Non si è sentito Non si è sentito Vieni sotto Abbiamo il patapolo Che cazzo è? La cosa Fatus è dentro la torre Non so come fare per scamperarlo Perché non so dov'è Vuoi pusharlo Ah ma c'è uno lì Vuoi fare Gio? Eh non ce l'ho qua Andiamo andiamo È là dentro raga Stavano facendo campfire lì dentro Stavano Ma Nice campfire Un D3 Sopra Vabbè Morto? Sì sì Hai gladato nell'inferno Sopriati in aria Pip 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 Splittatevi gli shield In coppingato Eh ma le armi dove stanno? Qua Da Qua Verso Ciro Ce ne stanno Io di colpire Non pochissimi Bada Quanti in aria? Vieni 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 Ma pure di Colpo Siamo colpi di aria e pompa Esatto Cos'è che ti serve Gio R? No no dagli agli alti Dagli agli alti Non li ho da splittare io Adatti Una po' Vai Tu rinascessi animale Che animale rinasceresti? Io una pantera Io marzo Nooo Nooo Non volevo Io tipo un labrador Perché viene sempre Accarezzato Amato da tutti No? Quindi devi fare un cazzo Devi solo stare lì e fare E tutti l'anno il cibo Le carezze Roba varia Una pantera Sei quella nera Bella Sì ma sta là Fai la fame Nella giungla Vabbè ammazzo tutto Poi marzo Che due problemi che c'hai Cioè come ce vai a caccia? Ma che vuol dire stare una pantera? Poi poi mangia niente Cioè Delfinega Delfinega Perché delfinega? Perché è libero Oh questo Glieland faccia a noi Regalio Fammi carabinieri Fammi carabinieri Sono la R io 22 22 Ma lì stanno a push out Io devo push out per forte Perché da lontano non c'è un cazzo Vieni dietro di me fratello Ah un altro team No Se scanno una Eh sì L'altro sta salendo Sto lì È Matrix Mettili un muro davanti Mettili un muro davanti al cannone Sto sparando fuori safe Si è spara Uè Fra Tato 24 Eh 9 bianco No ci sei tu davanti Ciro Vabbè C'è col PDR No Ma c'è un team qua Nesco dietro l'albero Sono accovacciati Una puttonata Non mi hanno mai bannato Nesco di gioco Tento Tento trappola Tantalo Tantalo Vi prego Regà i golfi C'ho uno qua da me C'ho uno qua da me Due qua da me Regà Help Eh Mi ci siamo sparati Uno ha noccato Ciro Bellissima power Bellissima C'è pure la palla C'è un altro sopra di te Ciro Prendi la palla va Vieni Se per favore Mi stai in giro Cioè mi giri intorno Fammi il terzo Il testicolo terzo Destro Sinistro Girami intorno Il testicolo mobile Mamma mia Ciro Ma come È laggato Aia What Dietro Dietro Laseriamo no? Aspetta Lol Molto Ti faccio uno scaro un po' di uno Vai vai Ma vado di mouse Allora Come sparare la paragonia No Facciamo a farla Loro Sì Ma tanto non serve Per uno non ritorno 22 bianco Hai ucciso il mio O ucciso lui Ho ucciso lui Il mio amico C'è il tuo amico No ma questo qua mi è un bombato No Ciro No Sto scopato Bravo Ciro Devo tirare un medico però C'è la palla tanto te no? Sì A sinistra mia regà Please help Please help un bro Please Please Marza Help Ce l'ho accanto Che c'è? Marza davanti a me Sud Siamo asserendo Arriviamo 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 Ho missato Ma noi gli sparano Gli ha già sparato Manca ha capito come mi chiamo 22 Paolo cannone L'amico arriva in Con lo snowboard in safe 23 L'amico si è sparato in safe Ah no gli ha sparato a lui Oh la la Ma lui è da solo eh Palla nuova C'è un'altra puzzle eh Aiuto Dietro Da dietro Fuori safe Uno Due fuori safe Due fuori safe Help Need help Due fuori safe Sto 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 Una No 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 Fatto uno fuori safe Fatto l'altro fuori safe Oh mio dio È lutto Regà Vi prego Regà Vi prego Tieni Potrebbe essere 20 bombe a casa di blink Con 500 frame Se non ti muovi a sparare a questi no Non ci riuscirò mai Devo salire in safe Poi gli sparo Quindi Marzo Li noccherai te O Ciro Che sta già pushando Noc By Marza Che ho tolto 50 E' arrivata a volte un po' di più No Ciro me lo sta W Chigliando Dai Mostro Bastava Non so perché sta là Ma mi sa che non dovrebbe Che palle Me l'ho fatti Ciro No No non se lo fa Lo sto boxando Lo sto boxando Lo sto boxando Ah no Ciro Ma fatto Ormai sta là Ormai vai Ormai lo fai Ormai lo fai Ok non ti preoccupare Ciro Ah non ho più colpi di R Guardi hai colpi di R 166 Ah molla ne ho 0 Ciro dietro lo stilo Ah sopra Polar Peak c'è la merda Dove c'è la merda L'abbiamo preso in due L'abbiamo preso in due Marzo C'è una palla Margo C'è una slurp Me la tiro E poi vengo a fare il match Stavo cercando che Amascolato e bicchiera Con il dietro rosa 25 blu Casa Polar e alto Giù dietro Fatto Ma io ho Quasi Mi servono Mi servono le kill Qua giù ho uno Che sale F***** C'è suicidato? Aia porco Dio Omega Omega lol Omega Bocca Ho bisogno di una mano Dove sei? Ho trollato No No shield Marzo Ho fatto Aspetta che arrivano gli altri No merda No no lascia mai Tanto l'ultimo fight Dove? Ciro? Ma ha sniperato la scala Che stavo droppando Vai esportacchini Ma ce n'hai uno Bada? Sì Madonna che stecca Che tira i mini Ma ce n'hai un sacciato Ragazzi Sbanna il tuo gamer Ragazzi Sbanna il tuo gamer Eh niente What? Che mi era sto qua giù? Sobri di Ah Continuando i reali hai? Ce li ho ce li ho Ce li ho ce li ho Eh io no Vieni Ce li ho droppati qua giù eh Aspetta Sono qui sotto No me li devi droppare da me se puoi Sono qui sotto di noi Vieni che Ah ci sei curato È uno eh Ho due No è uno Ah uno solo Allora Spara sotto Spara sotto Ok GG Bravi ragazzi Power con il clutch royale Signori